Dopo due sconfitte consecutive, la vola alto ritorna al successo. Lo fa con una partita dove la grinta, la voglia di reagire, la rabbia, sono state le molle che hanno guidato le casertane al successo. Scese in campo senza fattacce Bonagura, con Cerullo presente al referto solo per uno di firma, in corso d'opera le campane hanno perso anche Valentina Fusco. Non esattamente il modo migliore per affrontare una squadra sedata di punti. Primo set dominato, paurosa frenata nel secondo, ripresa a pieno regime negli altri due per un 3-1 che ridà il sorriso alle casertane. La carica della vola alto è tanta, il campo lo dimostra pienamente, in un'ame il primo parziale è 25-8. Nemmeno il tempo di gioire ed ecco che la sfortuna si ricorda purtroppo ancora delle casertane. Valentina Fusco, ultima centrale titolare rimasta a disposizione sino a quel momento in grande spolvero, si infortunia al polpaccio e saluta la contesa. Il contraccolpo psicologico è forte, la vola alto rallenta e Bari prende coraggio. Il set si indirizza verso le pugliesi con le padroni di casa, pericolosamente sull'orlo di una crisi di nervi. A questo punto viene fuori il carattere delle ragazze care al presidente Barone. Paioletti, Salzillo e Di Gennaro provano a non far rimpiangere le assenti. Iarnone e Ricciardi mostrano sicurezza, così come la Masella e il libero Barone. Prima parte del set in equilibrio, poi la vola alto, prende il largo e porta a casa il terzo parziale. A questo punto le vellità baresi si sono definitivamente spente, mentre si alzano le sicurezze delle vola altine. Il quarto è una tranquilla passeggiata per le padroni di casa. Dopo il 3-3 iniziale, infatti, il vantaggio delle campane aumenta. Nell'area casertana la pala non cade mai a terra. Le rosa nere oppaiono grilli pronte a saltare ovunque, Bari non ne ha più. Alla fine vince Caserta.